Allora, ho portato la macchina CNC qui nel lato elettrico e l'ho messa sul tavolo. Adesso non mi resta che montare questa fresatrice. Lì ho creato questa sede, quindi io questa la inserirò qua dentro, in questo modo qua. E la posso stringere con una chiave a brugola. Ho usato sempre lo stesso sistema delle bussole. Quindi questa può rimanere qua dietro e la attaccherò alla sua presa. Praticamente questa va attaccata qua e l'ho collegato la scheda dietro, e come vi ho fatto vedere prima nell'altro video, qua dietro ci sono tutti i collegamenti, il modulo relè collegato alla shield secondo lo schema che vi ho messo nella descrizione del video. Ok, la prima cosa che c'è da fare, una volta collegata la macchina, ho preso una prolunga della presa USB che va alla scheda Arduino, si collega al computer. Quindi adesso la scheda è collegata, accendo l'alimentazione dal pulsante, mi collego all'alimentazione per alimentare la fresa. Adesso è tutto alimentato. Allora, vediamo la parte software. Dunque, innanzitutto bisogna aprire Arduino. Allora, io ora ho caricato già i file, c'è il firmware nella scheda, come vi ho fatto vedere nell'altro video. Il firmware GRBL viene spesso aggiornato, quindi quando lo caricate, poi se lo riaggiornate, lo caricate di nuovo, si perdono tutte le impostazioni. Adesso andiamo a vedere, perché c'è solo un'impostazione da fare, che è quella per collegare e far funzionare il relè. Ecco, si è aperto Arduino. Allora, che cosa c'è da fare? C'è da scaricare la libreria GRBL come vi ho fatto vedere l'altra volta, poi si va su esempi, si trova questo GRBL upload e si carica il firmware. Si apre e si carica. Una volta caricato il firmware, si deve andare nella cartella dove abbiamo installato Arduino, e si va nella cartella C, programmi, no, C, programmi x86, Arduino, poi si va nella cartella librerie, nella cartella GRBL, e si apre il file config con
il blocco note. Questo serve per configurare il funzionamento del relè. Allora qua c'è la configurazione di tutti i parametri della macchina, della CNC. Si deve scendere giù e arrivare fino alla parte che parla dello spindle. Allora, bisogna andare in questa linea qua dove c'è scritto define variable spindle. Ok, e di default non ci sono queste due slash, quindi bisogna aggiungere i due slash. Si chiude e si salva. Ora si va su file, si fa salva e si chiude. Ok, ecco, una volta fatto questo lavoro qua di modificare il file config, si va su Arduino e si carica GRBL upload e si fa su carica e lo si fa caricare. Bene, una volta caricato bisogna scaricare la piattaforma GS Platform. Allora, questa piattaforma funziona con Java, quindi se non avete Java installate Java, vi lascio il link in descrizione. Dopodiché si apre la cartella, si va nella cartella bin e si apre questo file UGS Platform, non questo 64, quest'altro. Si clicca 2 volte e si apre questo file. Eccolo. Allora all'inizio vi verrà fuori questo messaggio: this version is in, cioè vuol dire che è una versione in continua evoluzione, quindi se ci sono dei problemi riportarlo tramite GitHub. Quindi questi sono dei programmi che si scaricano tramite GitHub, non so se lo conoscete. Allora si apre questa finestra qua e si collega da questa parte qua la macchina. Si deve impostare il GRBL, la porta di comunicazione. Bene, adesso si è collegata. Ci sono le varie parti qua per i comandi veloci, azioni comuni che si possono impostare. Qua il controllo della macchina. Questo qua, la parte più importante è questa. Quindi qua adesso ingrandiamo la console. Quando ci si collega vengono fuori tutti questi parametri qua. Allora all'inizio i parametri non sono settati bene, c'è da settare tutta questa parte qua di parametri, anzi questi, da S100 fino a qua. Allora di default non mi ricordo adesso esattamente come sono impostati, però nel mio caso che ho una vite, questa sull'asse X ho una vite a passo 8, sull'asse Z una vite a passo 8 e sull'asse Y una vite a passo 2, e questi sono i parametri corretti. Come si impostano questi parametri? Si mette una fresa, si fa con una squadretta, diciamo un calibro, un righello. Allora, tramite questo comando qua Z, da qua si può selezionare l'escursione. Adesso io ogni volta che clicco si dovrebbe muovere di 0,2 mm, quindi io per esempio l'ho imposto da 1 mm, così, e quando io clicco, se questi parametri sono impostati bene, si dovrebbe spostare di 1 mm. Ecco, ora ogni volta che scende si sposta di 1 mm. Voglio scendere ancora un po', ecco, per esempio lo metto sul 16, quindi se per calibrarlo che faccio? Vado qua, ora per far ricomparire di nuovo i parametri iniziali bisogna scrivere 2 volte qua sotto, qua il valore dollaro, si clicca ok e vengono fuori i parametri.
Allora io devo impostare per esempio questo, l'asse X, lo spostamento sull'asse X, per esempio di default magari c'è scritto 100.000, la mia vite è da 2 passo 2, per esempio in questo caso io qua devo scrivere S 100 uguale, per esempio scrivo 30 e clicco ok. Quindi adesso il valore è stato modificato. Premendo le frecce su e giù si riscrivono i comandi precedenti, quindi adesso il valore è cambiato, vedi? Ho messo 30. Quindi se io adesso vado a cliccare sull'asse X, uno spostamento per esempio di 1 millimetro, dato che adesso l'ho modificato, si sposterà più di 1 millimetro. Questo 30 infatti si è spostato poco più di 1 millimetro. Per farlo vedere meglio, diciamo, ci metto 60, così si dovrebbe spostare di 2 millimetri, anzi ancora di più di 2 millimetri. Ora lo rimetto a posto e ci metto 25, che è il valore corretto, cioè 25.000. Quindi ora ok, da quest'altri parametri qua si regolano la velocità massima, l'accelerazione e la velocità di lavoro massima. Poi questi ve li regolate voi in base alle vostre esigenze, in base alla lavorazione. Questa è da qua si modifica la velocità. Per esempio io posso scrivere 4500, quando clicco per farlo spostare e così via. Comunque, allora questo è il discorso. Poi per vedere quella configurazione che abbiamo fatto prima, per vedere se funziona il relè, cioè se il relè fa azionare davvero la fresa, basta inserire il comando M3, che è il comando che accende la fresa. Allora io l'interruttore qua l'ho piazzato su on nella fresa, però adesso è spenta, giustamente. La presa è attaccata, da qua si regola la velocità della mia fresa. Ora la metto al massimo, quindi se io scrivo M3 ok, e si è attivata. Se scrivo M5 e si disattiva. M3 per attivarlo, M5 per disattivarlo. Ora come si fa a fare un primo lavoro? Ora, per esempio sto selezionando di farla muovere di 5 mm, così ho lo spazio per inserire il pezzo da lavorare. Ok, prendiamo un pezzo di compensato da 7-8 mm, lo inserisco qua. Ecco, lo posso anche abbassare manualmente fino a un certo punto. Bene, fissato il pezzo,